L'ambasciatrice ci ha onorato della sua visita qua, grazie anche all'intervento di Comopà, rappresentata in questa sede dal Presidente. Comopà è il Consiglio Mondiale del Panafricanesimo, sta svolgendo tutte le attività che gli permettono di diventare un soggetto pienamente istituzionale, correggimi Roger, se per praticamente sviluppare questi rapporti all'interno di tutta l'Africa sotto un cappello comune per creare un rapporto globale di Stati Uniti africani, corretto? L'ambasciatrice è stata nominata da poco qua in Italia, non è solo l'ambasciatrice della Repubblica della Guinea in Italia, ma anche altri paesi, 9 paesi in totale se non sbaglio. Tutti i paesi balcanici, dove ha già inviato le lettere di presentazione, sta solamente attendendo che gli venga assegnato il ruolo istituzionale, e anche l'ambasciatrice presso la FAO, sempre per la Guinea. È il primo di tutta una serie di eventi che verranno fatti. Comopà, del quale ringrazio il Presidente, che proprio ieri mi ha fatto la nomina ambasciatore di Comopà per i paesi balcanici, per Siena nello specifico e presso il Parlamento europeo. Comopà organizzerà tutta una serie di eventi, in questo momento con la Repubblica della Guinea, poi con altri paesi che comunque verranno presentati, per iniziare un'interlocuzione istituzionale con una città come Siena, con una regione come la Toscana, dove ci sono molti cittadini della Repubblica della Guinea, e Siena è stata scelta come il primo punto dove venire a parlarne. Monsieur le Président du Conseil mondial du panafricanisme, Comopà, chers opérateurs économiques, distingués invités. Signor Presidente, je ne suis pas un professionnel de la commission. Il faut que j'aille séquence par séquence. Ok, d'accord, il n'y a pas de problème. Andrea Bianchi, Corriere di Siena. Andrea Bianchi, Courrier de Siena. C'est un journal de... Ah oui, d'accord. Lei ha parlato del territorio anche a livello di agricoltura. Siena e la Toscana sono una realtà importante a livello mondiale per appunto prodotti agroalimentari. Questo può essere un... Sì, posso... Così non mi perdo. Sì. Alors, vous avez beaucoup parlé dans votre discours de l'agriculture. Sienne et la Toscane, la région en général, est une zone agricole. Donc, ça peut être un point commun de travail entre la zone et votre pays. Ça, c'est bien parce mais là, c'est aussi une demande pour voir si vous êtes dans la même dynamique que vous travaillez avec une structure avec une zone qui est particulièrement agricole. je le remercie parce que c'est la première fois que je rencontre des opérateurs économiques qui s'intéressent à l'agriculture. Dice che è la prima volta che incontra operatori economici che si interessano all'agricoltura qui in Italia. È il primo incontro che sta facendo. La Guinée renferme beaucoup de terres cultivables. La Guinea copre uno spazio enorme di terreni coltivabili. Nous avions des petits agriculteurs. Abbiamo piccoli agricoltori. Par manque de moyens, par manque de matériaux. Per mancanza di materiali. Donc ça m'enchante de rencontrer un journaliste. Quindi sono molto contenta di incontrare qualcuno che come lei che parla di questo argomento.
Ça m'intéresse. Grazie. Je suis dans la même vision que lui. Parce que Sono nella stessa visione di voi, come voi, que tous les autres investisseurs parlent de banques, d'industrie, Sì. des entreprises, des mines, mais peu d'investisseurs s'intéressent à l'agriculture. Per la Guinea tantissime strutture economiche lavorano sulle mine, sulle banche, però pochissimi pensano all'agricoltura. Merci. Quindi Per l'apertura di un'eventuale sede assieme. questo risponde alla nostra... Allora, madame demandait quels sont quel est l'agenda de l'État. Si tu permets, je pense que c'est assez tôt. Et il demandait si la Guinée pouvait être représentée par une personne ou une équipe dans la ville de Sienne pour pouvoir s'occuper de ce secteur-là. Éventuellement, je dis bon, son Excellence n'était pas préparée à ça. Ça, ce sera l'objet d'une autre, disons, d'un autre programme éventuellement. Parce que c'est assez tôt de fixer des délais dès maintenant. Voilà. C'est ce que si vous permettez, c'est ce que j'aimerais quand même qu'on dise. Je conviens avec vous. Allora, diceva che come il primo incontro rielaboriamo tutto ciò che abbiamo preso, raccolti oggi e poi nel secondo momento ci mettiamo a sedere per definire le modalità, anche la tempistica, per avviare una sede strutturata, ben pensata assieme. Comunque la cosa di principio c'è già, che la sua eccellenza è arrivata qua perché ha già ricevuto documentazione su documentazione e sa che Siena può essere un punto di appoggio su ciò che faremo per la Guinea e per l'Africa generale. En quelque sorte, c'est une prise de contact. Quindi siamo qui oggi solo per Presentarci. presentarci. La Guinea è Ciao Andrea. Grazie. La Guinea ha materie prime molto ricche. La Guinée a les matières premières beaucoup riches. Può essere, Matières premières. può essere uno scambio che può essere importante per l'Italia e che può essere anche produttivo per la Guinea. Il peut y avoir des échanges commerciaux qui seront beaucoup utiles pour l'Italie et beaucoup profitables pour la Guinée. Domanda. Et ça, c'est une demande. Le temps ne permet pas de savoir si c'est une demande. Mais c'est une demande. Est-ce que ça peut être utile pour la Guinée et aussi profitable pour l'Italie? Vous avez des matières premières très importantes, un sous-sol très riche, et dans les échanges commerciaux, est-ce que ça peut être un secteur profitable aussi bien pour la Guinée que pour Bon, l'Italie? la Guinée est ouverte. Hein. La politique générale de notre président, c'est la coopération. Donc, nous restons ouverts à tout investisseur qui peut venir dans notre pays pour le développement de la Guinée. Okay. Parce que notre président tend vers l'émergence, c'est un visionnaire. Il tend vers l'émergence de la Guinée. Il nostro presidente ha tendenzialmente una politica di visione per la Guinea, quindi il paese è aperto per ogni chi vuole investire e sfruttare le materie prime che ci sono, però con le condizioni di collaborazione di win-win, cioè un sistema win-win che si deve da ora in poi introdurre il sistema di cooperazione a livello non solo italiano ma anche a livello mondiale. J'ai un peu ajouté pour dire que dans un contexte de coopération gagnant-gagnant. C'è un'altra domanda. Il y a une dernière question. L'ultima domanda, è morto il Papa Francesco ieri in Italia. Est mort notre pape hier en Italie. E tutto il mondo è in lutto
et tout le monde entier est en deuil. È possibile che il nuovo Papa possa venire dall'Africa, secondo voi? Est-ce que vous avez la sensation que le nouveau pape peut venir de l'Afrique? C'est vrai que nous avions un Guinéen qui est resté longtemps au Vatican. È vero che abbiamo un guineano che è rimasto tanto tempo nel Vaticano, Qui est resté très proche che è stato molto vicino al Papa, en sa qualité de cardinal. e nella sua qualità di cardinale. Voilà, mais pour le choix, Per la scelta ça a un côté un peu politique. On c'ha on ne saurait se verso déterminer. politico che non sapremo Ma- noi Mais si ça arrivait, interpretare. Però Si ça arrivait, se capita siamo ben felici. on ne dirait on